Ragazzi Welcome Lei ha insistito Tanto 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 Che io potenziassi il mio randello Allora Nelle blind rand Ho sempre cercato Una spada in bella posta Il compromesso è tutto è questo Io era così Preso dalla prima anima della scoperta Qui invece noto che è molto più lenta Vorresco di annoiarmi Non può essere Il compromesso è tutto è questo Cominciare a potenziare il nostro cazzo duro Ah che soddisfazione Best for a year No Che caro E' la seconda volta che la troviamo inattiva Proprio Ok un po' squandito Che forza Si perché Il compromesso è tutto è questo Il compromesso è tutto è questo Grande Grande No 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 Non ho ancora detto Perché mi ha puzzato in merda Che per la visione è tutto il nostro cazzo È tutto il nostro cazzo E tutto il nostro cazzo Che per la visione è tutto il nostro cazzo